Gli accattoni dividono l'area metropolitana. Padova e Treviso affilano le armi, pensando all'espulsione. E da martedì a Treviso, Castelfranco, Conegliano, Istrana, Mogliano Veneto, Montebelluna, Vedelago e Villorba cominceranno ad essere compilati i primi fogli di via. Venezia invece si dissocia e prende tempo, pur registrando l'invasione più massiccia. Ogni mattina un esercito di 80 disperati si riversa lungo le calli e i campielli più frequentati. E a Treviso sono una trentina, e sono comunque molti per la città, perché per la Marca si tratta di un fenomeno nuovo. Numeri simili anche per Padova, che nell'ultimo anno ha elevato ben 600 multe, del tutto inutili, visto che il 95% non viene pagato. Il vice sindaco di Venezia, Sandro Simeonato, non crede al foglio di via e nemmeno alle multe. Tutte strade già battute lo scorso anno nel centro storico, sostiene Simeonato, e che non hanno sortito effetti. 30 euro la cifra raccolta quotidianamente in media da una persona, un business a cui il racket che gestisce il fenomeno non rinuncia. E dunque che fare? Venezia punta a studiare il fenomeno, che secondo gli operatori di strada è molto variegato, un po' come il mercato della prostituzione. E dunque possono essere messi in campo vari progetti per salvare chi è davvero in difficoltà e scoprire chi è in malafede. L'idea di uno studio del fenomeno piace a tutta l'area metropolitana, tanto che si sta predisponendo un osservatorio. E poi c'è sempre l'ultima spiaggia, una legge per risolvere un problema nazionale, anche se nel Veneto è in corso una vera invasione.